La storia, di geschichte, di geschichte, la storia, di geschichte, di geschichte. la storia, di Geschichte, di Geschichte, la storia, di Geschichte, di Geschichte, la guerra, di a cric, di a cric, la guerra, di a cric, di a cric, la guerra, di a cric, La guerra La malattia La malattia La malattia La malattia La malattia Riascolta e ripeti La storia La storia La storia La storia La storia La storia La malattia Riascolta e ripeti ancora una volta. La storia La storia La malattia La malattia La malattia La storia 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 La storia